Bonjour. Après avoir appris un peu les termes et le lexique sur la météo, nous avons appris et vu le lexique concernant les vacances. Et aujourd'hui, nous continuons avec un peu de grammaire parce que nous devons voir quelles sont les prépositions devant les noms de pays ou de villes. Questa introduzione spero si sia compresa. Dopo aver fatto tutta una serie di lessico sulle vacanze, e dobbiamo imparare oggi quali sono le preposizioni che si usano davanti ai nomi di paesi, le prépositions devant les noms de pays. Premetto, vi ho premesso di riguardare la lezione 22 sulle preposizioni articolate perché, come vedete qua giù, ce n'è una. Quindi se non vi ricordate questo aux quando si usa e come si forma, andatevela a riguardare la lezione 22. Allora, davanti ai nomi di paesi e di città, la colonna di sinistra sono le preposizioni che si usano quando uno è da qualche parte, dove si è, o dove si va, quando ci si muove verso una destinazione. La colonna di destra, di contro, è la provenienza, da dove si arriva. E in tutti questi casi, in questi tre casi blu, si usano delle preposizioni ben precise in francese. Fortunatamente davanti al nome di città è come in italiano, ci vuole la A, preposizione semplice. J'habite à Rome, stato in luogo. Je vais à Milan, destinazione, dove vado, moto al luogo. Je vais à Milan. Scendo, en si usa davanti a un paese femminile oppure un paese che inizia con vocale. Nous allons en France, noi andiamo in Francia, Francia è femminile, ok? Andiamo, quindi in moto al luogo, oppure il è en Égypte. L'Egitto è maschile come paese, tuttavia inizia con vocale e quindi bisogna mettere en, d'accordo? Viceversa, o, che è una preposizione articolata, ribadisco, guardate la lezione 22, si metterà davanti ai paesi maschili che quindi iniziano per consonante. Vous allez au Maroc, voi andate in Marocco, si dice in italiano, vedi che è diverso? Invece al Marocco dicono i francesi. Vous allez au Maroc, oppure io abito in Giappone, j'habite au Japon, in italiano in. Attenzione. Maschili o femminili che sia, non importa, ma se il paese è plurale davanti ci andrà o con la X. Ils sont aux États-Unis, loro sono negli Stati Uniti, aux États-Unis, d'accordo? Quindi questo già lo sapete, non c'è bisogno di impararlo perché come l'italiano è da memorizzare questo trittico. Davanti ai paesi femminili oppure ai paesi che iniziano per vocale ci va en, o davanti ai paesi maschili che iniziano per consonante e o con la X davanti ai paesi plurali. Moto in luogo e moto a luogo, ma se provenite moto da luogo si usano queste. Davanti a un nome di città, anche questo è come l'italiano, ci vuole il de, perché abbiamo imparato tanto tempo fa che da in francese si dice de, d'accordo? Quindi de più nome di città. Je viens de Rome, vengo da Roma. De, stessa cosa, più paese femminile, paese che inizia per vocale. È come qua, è come il suo dirimpettaio. Nous venons de France, veniamo dalla Francia, moto da luogo, France è femminile. Il vient d'Israël, lui viene da Israele, Israele è maschile ma inizia per vocale. Tra l'altro fate attenzione, notatelo come al solito che ho messo l'apostrofo perché Israele comincia per I, per vocale. Davanti ai paesi maschili, quindi che iniziano per consonante, ci vorrà il du. J'arrive du Mexique. E questo anche se non vi studiate la regola, questa regola basta che abbiate studiato e imparato la lezione 22 sulle preposizioni articolate perché sapete che dal in francese si dice du. J'arrive du Mexique. E enfin, infine, des paesi plurali. Il vien de Filippine. Loro vengono dalle Filippine. Anche questo è lezione 22. De avevamo visto che voleva dire dei, dai, dagli, degli, e poi dalle, eccetera. Insomma, sono tante traduzioni per questa parola piccolina. D'accordo? Noiosissimo, lo so, però va saputo perché errore molto frequente è quello che si sbaglia preposizione davanti ai paesi.
Quindi fate la differenza se siete in un paese o in una città o se, o se andate, oppure se provenite da un paese o da una città. Bisogna fare attenzione se sono paesi maschili, paesi femminili, paesi singolari, plurali, paesi che iniziano con vocale. Bisogna fare attenzione a un po' di cose. Piano piano, usandole, chiaramente diventano meccaniche, diventano automatiche. Però per adesso bisognerebbe allenarci un pochino. Ok? Ci vediamo prossima volta.